Bassano al pari di Sergione Festa. È partito adesso il match, assistenza da smazzare a Montigelli. Rubata, attenzione. Cerca una gran giocata e trova il gol Pablo Cancela, il gol dell'ex 17, rubata mortifera 10:47, anzi rubata mortifera di parte di è entrato adesso, proprio tempo di dirlo, è entrato Sergione Festa per Coi. Adesso seguiamo l'attacco di Follonica da dietro la gabbia e trova il gol, il 17 Montigel trova il pareggio, il modo migliore per festeggiare il rinnovo. Se l'è un po' perso Sergio Festa, però bisogna dare atto a Monti di partiti in equilibrio. È giusto, è giustissimo, è un match assolutamente livellato. E trova il gol subito però! Mamma mia, Pablo Cancela da metapista, anzi appena dopo metapista. Una lecca spaventosa. Attenzione, contatto, non c'è nulla per gli arbitri, quindi Follonica in apparente superiorità numerica trova il gol, infatti ha trovato un gol, ha sfruttato alla grande il giovane Cabella. Gran stangata di Cabella, guardate, c'è stata anche forse una differenza, si scopre l'acqua calda, ma è la realtà quando ci sono due squadre che si equivalgono così, un mezzo errore cambia tutto. E traeva il gran gol di Follonica che passa avanti con un diagonifero, una stangata da fuori di Pagnini, se non gli... para Barò, Paul Galbas. 3-2 Follonica, 2:46 da giocare. Cancela. Chiaro che adesso che giocata Marcoi, questo ha tirato fuori il coniglio dal cilindro, il suo bagaglio. Marcoi ha questi numeri, stavamo appena dicendo che non basta un solo interprete, cioè Cancela, Bassano deve pescare anche come era stato prima, bravo Barozzi su Coi, quindi portieri assolutamente sugli scudi. E la giocata di Samuel Amato che ha fintato l'assistenza, ha trovato un gol pregiatissimo, poi indirizza l'esultanza nei confronti del main sponsor Spallanzani, Mister U-Broker, gran giocata e trova il gol Banini, 4-4, a dimostrazione, lo diciamo prima, che i penalty, i tiri da fermo contano. C'è il raddoppio, quindi Montigel. Ancora la formazione toscana, c'è una percussione in area e trova il gol pesantissimo di Pagnini, gran giocata. Per un soffio non arriva la giocata, Cancela vince Follonica con un raid a 29 secondi dalla fine, l'ultima volta che era passato qua a Follonica l'anno scorso.